Salve a tutti! Quando penso di essere diventato bravino a suonare la chitarra, ho un metodo infallibile per tornare con i piedi per terra. Cosa? Semplice, ascoltare un brano di Jeff Beck. L'effetto che fa Jeff Beck su di me è quello che, dopo averlo ascoltato, mi viene voglia di prendere la chitarra e buttarla in un caminetto e dargli fuoco. Vostra sventura, in casa mia non c'è un caminetto. E quindi vi tocca beccarvi un brano di Jeff Beck suonato da me. Brush with the Blues. Beh, certo, ormai sono troppo vecchio per il rock. Certo, è un blues. Peccato che poi, quando uno va a studiarlo, scopre che nel blues non c'è quasi nulla. Perché? Beh, perché, tanto per iniziare, la struttura armonica non è quella del blues, cioè la sequenza degli accordi non è quella tipica del blues. Ma, eresia, il giro non è di 12 battute, bensì di 14, e già questo basterebbe per andare fuori di testa. Ma questo è Jeff Beck. La linea melodica praticamente inesistente, è tutta qua. Sì, avete sentito bene, è tutta qua. Tutto il resto è farina del sacco di Jeff Beck. Cioè lui è un genio e gli altri no. E allora cosa ho fatto io? Ho tentato di capire più o meno che cosa fa lui, quelle due o tre caratteristiche che sono sue, e poi l'ho suonato. Suono con le mani, senza plettro. Per me è come sentirsi nudi, non l'ho mai fatto. Ma è proprio come fa Jeff Beck. Quindi l'esecuzione sarà piena di errori, di cavolate varie, perché io non ho mai suonato senza il plettro. E adesso, sincero, mi trovo anche abbastanza male, ma era un tentativo di ritirare in minimissima parte il sound di Jeff Beck, come se fosse possibile rifare il sound di Jeff Beck. Vi auguro buon ascolto e casomai andatevi a sentire l'originale, poi ci troviamo da qualche parte, facciamo un mega falò di tutte le chitarre, perché tanto, come Jeff Beck, non riusciremo mai a suonare. Arrivederci. Thank you.